Se l'ha presa la droga. Io sono Sandro e tu? Guido. E spiritu santi, descenda su... Te l'abbasso io questa nitrosa, puoi giurarci. Si è tagliata la lingua con una lamenta da barba. Bastardo d'un marocchino! Stardo schifoso! Fia, che vuol dire? Pugliese, tu sei un depravato. Guido. Guido. E poi lo sai che fa male anche alla salute. Si può diventare anche ciechi. Corpus Domini Nostri Jesucristi. Fino a quando avevo tre anni sono stato sempre in collegio. Pensa allo scandalo. Depravato schifoso! Tra il regolamento e Pugliese, io scelgo Pugliese. Perché doveva abitare proprio a me? Io non so nessuno. Giulia. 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 Guido. Guido. Guido.